Scegli la tua strada per trovare te stesso Fermati ad osservare la quiete della neve Il bosco e i suoi alberi Il fruscio del vento Nutri la tua mente Affini le tue abilità Impara dalle tue sconfitte Ringrazia per il ferro Per il fuoco E tutte le invenzioni Che hanno reso più prospera La vita di ogni giorno Accogli la gioia Accetta la rabbia Il sole e la pioggia La rigidità del freddo Che ti fa desiderare il calore della tua casa Apprezza ciò che hai E ricorda sempre Le tue origini Vivi con passione e diligenza Affronta tutte le sfide che la vita ti riserva E cresci Attraverso il cambiamento Usa la tua bocca per sorridere Le tue parole per consigliare Il tuo silenzio per ascoltare Dedica il tuo tempo A fare ciò che ami Goditi ogni piccolo momento Che la vita ti offre Rispetta le tue scelte Le antiche tradizioni E il valore della cultura Onora il tuo passato Che ha forgiato la persona che sei E usa il tuo futuro Per diventare la persona che vuoi essere No, no, no.